Buongiorno ragazzi, siamo due tecnici funzionari della Regione Veneto che si occupano dell'applicazione comunitaria e nazionale all'attività di allevamento zootecnico, in particolare dei suini, degli avicoli e dei bovini e dell'elaborazione delle disposizioni regionali che vengono attuate a livello territoriale dagli enti competenti quali le province. In particolare sul tema abbiamo partecipato a un progetto comunitario denominato Life Prepare. Oggi vi vogliamo parlare in particolare del ruolo del settore, del settore agricolo riveste nella produzione delle emissioni in atmosfera. Facciamo una piccola premessa. E quando sentiamo parlare di riscaldamento globale, di effetto serra dovuto appunto alla produzione e alle emissioni di gas in atmosfera, il primo gas che ci viene in mente di riferimento è l'anidride carbonica, il diossido di carbonio, la cosiddetta CO2. In effetti essa contribuisce per ben il 70% all'effetto serra ed è, diciamo così, il nostro gas effetto serra di riferimento. La CO2, come sapete, perché i media ci bombardano da questo punto di vista, è prodotta in primis dai processi di combustione industriali del petrolio e del carbone in primis e poi anche dai purtroppo processi di deforestazione e dagli incendi boschivi su larga scala. Però bisogna dire che l'anidride carbonica non è l'unico gas che produce l'effetto serra, ci sono almeno altri due gas che hanno un effetto termico, un effetto termico molto più potente rispetto alla CO2, che sono il protossido di azoto, l'N2O e il metano. Infatti il protossido d'azoto è un gas serra con un effetto termico pari a 270 volte quello dell'anidride carbonica e il metano invece è un gas serra con un effetto termico pari a circa 23 volte quello dell'anidride carbonica. Ma ora ci chiediamo però, questi gas per fortuna si trovano in concentrazioni relativamente molto più basse rispetto all'anidride carbonica, però hanno un effetto molto più potente. Ora ci chiediamo ma cosa c'entra diciamo, l'agricoltura nella produzione di gas serra? Allora, gli effetti ambientali determinati dal settore agricolo e in particolare dall'allevamento intensivo in termini proprio di emissioni sono dovuti principalmente alla produzione di tre gas. Due di questi li abbiamo già citati, che sono appunto il protossido di azoto e il metano, però quello più importante è sicuramente l'ammoniaca. Perché? Perché diciamo, il settore agricolo produce circa il 94-96% di tutta l'ammoniaca prodotta dalle attività umane, quindi ha un'importanza veramente notevole. Ma perché ha questa importanza? Perché l'ammoniaca innanzitutto svolge due effetti: ha un effetto climatico perché è il precursore, cioè crea le premesse per la formazione del protossido di azoto, ed ha anche un effetto direttamente ambientale perché è il precursore anche di quello che viene chiamato il particolato secondario in atmosfera, oltre a essere coinvolta nei processi di acidificazione dei suoli e dell'eutrofizzazione delle acque. Ora parliamo appunto dell'ammoniaca, come viene prodotta nel settore agricolo. L'ammoniaca deriva dai processi di fermentazione microbica a carico dell'azoto che avvengono nelle deiezioni degli animali e viene diciamo formata attraverso tutte le fasi di gestione dell'allevamento, cioè dalla fase del ricovero quando l'animale si trova in stalla fino alla fase dello spandimento sui terreni agricoli delle stesse deiezioni. La sua formazione avviene attraverso due processi. Il primo, un po' complicato, viene denominato idrolisi enzimatica dell'urea e il secondo processo invece è una degradazione diciamo da parte che viene effettuata quindi dell'urea contenuta nelle urine. Il secondo processo invece è una degradazione invece della proteina non digerita che si trova nelle feci degli animali. Mentre il primo processo è un processo abbastanza veloce perché viene attivato da un enzima che si chiama appunto ureasi.
In sostanza l'urea reagisce con l'acqua e si trasforma attraverso diverse reazioni in ammoniaca e anche CO2. Questo processo appunto viene attivato dall'enzimo ureasi che viene prodotto dai microrganismi che si trovano direttamente proprio nelle deiezioni degli animali. È molto veloce e nelle condizioni normali di allevamento l'urea si trasforma in ammoniaca in poche ore. Il secondo processo invece è un processo più lento, un processo di mineralizzazione che avviene appunto a carico delle feci degli animali ad opera dei microrganismi e di solito si forma nella fase di stoccaggio prolungato proprio delle deiezioni. Questi processi sono direttamente correlati alla temperatura, in quanto l'aumento della temperatura aumenta la volatilizzazione praticamente dell'ammoniaca e anche alla ventilazione della superficie che è proprio interessata dalle deiezioni. Per quanto riguarda, abbiamo parlato appunto dell'ammoniaca. L'ammoniaca abbiamo detto che è il precursore del protossido di azoto, ma quando si forma il protossido di azoto? Il protossido di azoto anch'esso si forma attraverso delle reazioni diciamo chimiche di nitrificazione e di denitrificazione a carico dell'ammoniaca presente nell'urea. Si forma in tutte quelle condizioni in cui ci sono, si dice, una situazione di microaerofilia, cioè di scarsità di ossigeno, e sono quelle tipiche situazioni proprio delle lettiere permanenti o appunto degli stoccaggi prolungati e anche quando le deiezioni vengono distribuite sul terreno, le deiezioni e anche i fertilizzanti azotati vengono distribuiti sul terreno e il terreno si trova saturo, quindi in una condizione praticamente di scarsità di ossigeno. L'ultimo gas, vediamo come si forma, di cui abbiamo parlato prima, che è appunto il metano. E il metano si forma ad opera della degradazione anaerobica dei composti appunto carbonici e in ambito zootecnico ha origine durante le fermentazioni praticamente ruminali, quindi si chiama appunto il metano enterico, cioè all'interno proprio dell'apparato insomma digerente dell'animale, e anche attraverso la degradazione appunto anaerobica delle sostanze organiche e quindi delle sostanze non digerite che si trovano praticamente all'interno delle feci degli animali. Anche in questo caso qui la condizione diciamo anaerobica diciamo favorisce la trasformazione, quindi la produzione appunto del metano. Vi volevo parlare poi dell'ultimo aspetto, sempre collegato diciamo all'ammoniaca, che è appunto il suo coinvolgimento nella produzione del particolato. Parliamo di particolato secondario, non di quello primario che viene direttamente emesso dalle sorgenti, ma del particolato secondario, in quanto l'ammoniaca quando si trova dispersa nell'atmosfera può reagire con dei gas acidi che si trovano appunto liberi nell'atmosfera, tipo l'acido solfidrico, l'acido nitrico, e produrre dei sali di ammonio. Proprio questi sali di ammonio, questi composti, determinano proprio la formazione del particolato secondario, che occupa una fetta abbastanza consistente del cosiddetto PM10 o PM2,5. Le cosiddette polveri sottili, quelle che normalmente diciamo noi purtroppo respiriamo quotidianamente. PM sta a indicare particulate matter, cioè materiale particolato, e il 10 o il 2,5 sta a indicare diciamo il diametro delle particelle che formano il particolato. In questo caso che arrivano fino ai 10 micron, ricordandosi che un micron è un milionesimo di metro. E in particolare il PM10, che si chiama frazione toracica, ha degli effetti sulla salute, e ancora di più il PM2,5. Il PM10 diciamo entra attraverso il naso, attraverso la gola, arriva fino alla trachea, ma molto più pericoloso appunto è il PM2,5 perché sono particelle più piccole, quindi hanno una capacità di penetrazione nell'apparato respiratorio molto più potente e possono arrivare anche ai polmoni, con tutte poi le conseguenze su malattie a carico appunto dell'apparato sia respiratorio ma anche cardiocircolatorio. Oltre il particolato avere appunto un effetto di provocare un'alterazione della visibilità insomma atmosferica.
Ma adesso lascio la parola al dottor Salvò che vi parlerà meglio delle tecniche di riduzione, insomma, di questi gas prodotti proprio dal settore zootecnico. Allora, la collega vi ha già parlato che l'ammoniaca viene prodotta quasi esclusivamente dall'agricoltura. In special modo viene prodotta dal comparto zootecnico per circa un 80%. Un 15% mediamente viene prodotta dall'utilizzo delle concimazioni azotate e un 3% circa dagli animali che sono al pascolo. Però andiamo un po' a vedere come si produce nell'allevamento zootecnico. Allora, facciamo una premessa. L'ammoniaca dipende dall'azoto che viene escreto dall'animale, però l'azoto che viene prodotto dall'animale dipende dall'alimentazione che noi andiamo a produrre e visto che parliamo di azoto, dipende dalla quantità di proteina che noi andiamo a somministrare all'animale. Rimane un po' ovvio che se noi somministrassimo meno proteina sicuramente avremmo meno azoto escreto, però non è possibile. Allora dobbiamo andare a fare così un ragionamento. L'animale quando cresce da piccolo a grande la sua composizione cambia. All'inizio abbiamo una composizione di ossatura, abbiamo una composizione di creare di carne e muscolatura, poi alla fine del suo ciclo abbiamo la formazione di grasso per quanto riguarda l'animale. Allora, possiamo fare un paragone con l'uomo. Io quando ero piccolino mi dicevano devi mangiare tanto perché devi crescere. Adesso, visto che l'età è un po' elevata, si può mangiare un po' meno. Ecco che allora nell'animale noi dovremmo dividere il ciclo dell'animale per determinate fasi. All'inizio dovremmo somministrare più proteine perché deve crescere, alla fine meno proteine. Allora, se noi riusciamo ad allevare l'animale dividendo la sua alimentazione per fasi, somministrando per ogni fase la giusta quantità di proteina, sicuramente avremo una diminuzione dell'azoto escreto. Diminuire l'azoto escreto, diminuzione di ammoniaca prodotta. Un'altra cosa, noi sappiamo che la creazione delle proteine deriva dagli amminoacidi. Sappiamo benissimo, perché questo ormai è assodato, che se abbiamo un amminoacido cosiddetto limitante che manca, abbiamo la necessità di ingerire molti più proteine, molti più amminoacidi, quindi più proteine. Ecco che allora anche il fornire una dieta molto equilibrata ci può permettere di diminuire la quantità di azoto escreto. Questa è la base, produciamo meno azoto escreto e produciamo meno ammoniaca. Una volta che praticamente l'azoto viene escreto, naturalmente parliamo dei ricoveri dove abbiamo molta ammoniaca che viene prodotta e quindi dispersa. Come ha detto la collega, una temperatura elevata, un clima, una ventosità mi determina praticamente una emissione di ammoniaca. Allora in questo caso abbiamo due necessità. La prima di prendere le deiezioni e portarle immediatamente in una vasca. Ci sono con mezzi meccanici, quindi mezzi meccanici, li trasportano in una vasca, quindi non li lasciamo più a contatto con l'aria. Seconda cosa, come già anticipato, dobbiamo cercare di diminuire la temperatura all'interno del ricovero con dei ventilatori, con altre cose, e in questo caso all'interno del ricovero avremo una diminuzione della produzione di ammoniaca. Una volta che le deiezioni arrivano poi nella vasca di stoccaggio, anche qui abbiamo delle perdite. Com'è che le possiamo ridurre? Allora, una vasca di stoccaggio non è altro che una vasca. Se noi andiamo a riempire una vasca, abbiamo due possibilità di riempirla. Possiamo riempirla con dei secchi d'acqua dal di sopra. Se la riempiamo dal di sopra, vediamo che l'acqua si muove, perché c'è un movimento. Facendo questo movimento, l'ammoniaca è un gas, sicuramente avremo una grossa dispersione. Se noi riempiamo la vasca dal basso, sicuramente, come prima parlavamo di acqua, adesso in questo caso le deiezioni liquide si innalzano e sicuramente avremo una diminuzione di emissioni.
Da ultimo, per quanto riguarda le vasche di stoccaggio, una copertura, parlavamo prima della possibilità del vento che mi disperda nell'aria. Se noi copriamo le vasche sicuramente abbiamo una grossa diminuzione, quasi azzeriamo la componente delle emissioni in atmosfera. Ultimo passaggio, dalla vasca dobbiamo trasportarla nel campo. L'azoto escreto è un ottimo fertilizzante per i terreni. Nello stesso momento che le trasportiamo nel campo, anche qui abbiamo, come nel ricovero, abbiamo la necessità di interrarle direttamente. Abbiamo due possibilità: o oggi sono presenti nel mercato dei cosiddetti interratori, quindi le portiamo nel campo e in automatico vengono interrate. Abbiamo una diminuzione quasi totale della quantità di ammoniaca prodotta. Se non abbiamo queste, dopo aver sparso nel campo le deiezioni, dobbiamo fare un'aratura. Facciamo anche una considerazione. Se l'ammoniaca non la mandiamo nell'aria, abbiamo un beneficio ambientale, però abbiamo anche un altro beneficio, è azoto, pertanto lo mettiamo a disposizione delle piante e pertanto in questo caso, se noi la interiamo subito, abbiamo meno necessità di fornire azoto chimico di sintesi alle piante. Quindi vediamo che abbiamo sia un beneficio ambientale che porta a una riduzione, ma abbiamo anche un vantaggio anche economico, possiamo definirlo, perché somministriamo meno azoto. Da ultimo, anche se è solo il 15%, abbiamo delle emissioni prodotte dall'utilizzo di fertilizzanti chimici, soprattutto urea e soprattutto solfato ammonico. L'urea, come tutti ben conosciamo, viene usata molto nel mais. Se noi andiamo a guardare quando il mais ha un'altezza di circa 15-20 cm, viene somministrata cosiddetta urea in copertura. In questo caso, questo concime azotato, già le normali macchine provvedono interramento. Pertanto, interrando il concime azotato, diminuiamo la quantità di emissioni in atmosfera e forniamo nel contempo maggiore quantità di fertilizzante alle piante. Ecco, questo in grandi linee e abbastanza brevemente tutto il ciclo, diciamo, dell'azoto. Dopo questa breve presentazione, cosa proponiamo? Chiediamo agli studenti di guardare questa presentazione, però ci rendiamo disponibili a partecipare degli incontri. Non crediamo che sia possibile direttamente, però abbiamo piena disponibilità per sistemi ormai penso informatici di metterci a disposizione. Suggeriamo, ecco, questa almeno da parte nostra, se gli studenti hanno delle domande da chiarire, dei punti da chiarire, possono inviarle direttamente ai colleghi dell'ARPAV che si fanno carico poi di raccogliere e di metterci in contatto. Vogliamo anche andare oltre. Per gli studenti del quinto anno delle superiori, se hanno intenzione di creare una tesina per approfondire queste tematiche, diamo piena disponibilità sia nel fornire materiale, in questo caso ne abbiamo abbastanza, sia anche poi un confronto per approfondire questi temi. Vorrei spingermi oltre. Penso che poi queste tesine potrebbero essere anche raccolte nel portale della nostra regione per metterle a disposizione di tutti gli altri studenti che vogliono poi approfondire questi temi. Quindi ben vengano tutte quelle indicazioni, suggerimenti, richieste e massima disponibilità sia da parte mia che da parte della collega e da parte dei colleghi dell'ARPAV, naturalmente, per fare quanto è possibile su questi argomenti. Vi auguriamo buon lavoro.